Ciao ragazzi, oggi siamo qui e faremo un altro esperimento pazzo Mettiamola in giro Aspetta, aspetta, stronz Mettila ora Mettila un'altra Che cazzo vuoi? Aspetta, raga, raga, raga Perché schifo, ci metti i mani? Non c'è, c'è Unghiamoli Ormai Aspetta, raga, raga, raga Levate No così No così Che schifo Cos'è il caglio? Stai, stai